La stella e il calamaro. C'era una volta in fondo al mare un calamaro insoddisfatto. Nuotare, nuotare, sempre nuotare. Brontolava e cominciò a contare coi suoi tentacoli. Primo, nuotare faticoso. Secondo, nuotare noioso. Anche tu sei noioso, lo interruppe un pesciolino. Se proprio nuotare ti stanca, fermati in un posto a riposare. Il fondo del mare è grande, grandissimo, c'è posto per tutti. Eh no, disse il calamaro. Io non voglio un posto qualsiasi, io voglio la bella punta di quello scoglio. Ma lì dietro c'è la stella marina, quello è il suo posto. Davvero, pesciocco, quel bel posto è suo, sta a guardare. Il calamaro scese e si fermò sopra la stella. Ma guarda, una stella qui, com'è possibile? Perché parli così? Questo è il mio posto. Ma senti cosa sento. Ti sbagli, stelluccia, ti sbagli enormemente. Non sai che le stelle stanno in cielo? Tutti lo sanno. Il posto delle stelle è lassù, nello spazio celeste attorno alla luna. Davvero? Non lo sapevo. Beh, allora vado anch'io lassù. La stella si staccò dallo scoglio, nuotò a lungo e quando giunse alla superficie sotto il cielo stellato, provò a staccarsi dall'acqua. Provò e riprovò, ma non riuscì. Si mise a piangere. Perché piangi? Chiese un tonno. Non c'è abbastanza sale nel mare? Perché non riesco ad andare lassù? Il mio posto! E chi ti ha detto che il tuo posto è lassù? Il calamaro me l'ha detto! Va bene, il calamaro! Vieni con me, stellina, attaccati alla mia pinna. E il tonno, con la stellina attaccata, scese dritto in fondo al mare e si fermò sopra la punta dello scoglio, dove il calamaro se ne stava beato. Sei tu quello che dice che il posto delle stelle marine è lassù in cielo? Sì, perché uno lo penso, due lo so, tre lo affermo. E sai qual è il posto dei calamari? Disse il tonno avvicinandosi. Qua, qua, qual è? Nella pancia del tonno! Disse il tonno spalancando la bocca. A quella vista il calamaro si staccò dalla roccia e schizzò via nell'acqua, mentre la stellina si rimise al suo posto felice. E nessuno vide più il calamaro da quelle parti.